Euroregione News. Sanità, parole, non servizi. Si è svolto a Codroipo in Villa Manin un congresso sulla gestione della nuova struttura sanitaria in Friuli Venezia Giulia. All'assessore regionale Maria Sandra Tedesca, a oltre un anno dall'avvio, chiedo quando vedremo miglioramenti. Sono cambiati i confini delle aziende sanitarie. È evidente che in questa prima fase vanno riviste alcune organizzazioni, però lo scopo comunque di tutto il nostro lavoro è non di togliere servizi sul territorio, ma anzi di rinforzarli. Si riorganizzano gli ospedali da un lato, ma per dare più servizi sul territorio. Quindi ci vuole un po' di pazienza, ma ormai ci siamo, e la riorganizzazione con tutti i servizi necessari vicini ai cittadini la stiamo facendo. Più in generale è proprio questo il lavoro complicato, difficile, di spostare il sistema che dà servizi ai cittadini di sanità e di salute il più possibile sul territorio. Questo incontro di oggi, che è un incontro di studio, serve proprio per vedere quale ruolo nuovo può assumere una figura che sul territorio è chiave, che è quella del medico di famiglia, che non solo perché insieme al distretto sanitario, a tutta l'organizzazione, agli infermieri che lavoreranno sul territorio, dovrà dare un'offerta ai cittadini migliore, più ampia di quella che oggi già c'è. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. I nostri servizi sono disponibili su internet all'indirizzo www.euroregionenews.eu.